ecco molly ciao a onter mi hai spaccato uno stinco vicky partecipa anche te a tutto sto amore ah te la smetti e mi fa venire l'ansia guarda lei poverina si viene adatti come di mi rompeoglioni guarda la piccina vai stancatevi vicky allora e te cosa vuoi e te cosa vuoi secondo me la vicky sta cercando un altro posto ciao ciao dafne ciao cosa c'hai qui piccola cosa c'ha ah c'hai un po' di pelo ammazzettato c'hai un po' di pelo ammazzettato lei è buona ma che non è buona è magrolina però no sono scattanti sono scattanti lavaggio di potta è il potta wash dopo il car wash c'è il potta wash vicky vicky ciao amori ciao sì che schifo vicky è sbavusciatissima